del Signore, amen? Potete sedervi. Alleluia. Dio è buono, amen? Dio è sempre buono, fratelli, sempre, sempre buono. Oggi noi siamo qui e oggi è giorno di Santa Cena e sappiamo che la parola del Signore dice che noi facciamo questo per ricordare ciò che il Signore ha fatto per noi. E la Bibbia dice che noi dobbiamo farle fino a quando il Signore ritornerà. Amen? Perciò noi facciamo sempre questa festa, sapendo che un giorno Gesù tornerà per rapire la sua Chiesa, per portare con sé tutti quelli santi giustificati per il sangue di Gesù Cristo. Amen? Per il suo sacrificio. E oggi vorrei parlare un po' di feste. Vorrei parlare di festa. Alleluia. Fratelli, non è bello quando qualcuno ci invita a una festa? Principalmente quando è un matrimonio, che è una festa un po' più importante, diciamo. Quando siamo invitati per una festa, cerchiamo di preparare meglio i vestiti, cerchiamo di, noi donne principalmente, sistemare i capelli, no? Gli uomini fanno bene la barba, perché è una festa importante. E quello che è anche bello, perché quando accettiamo l'invito per partecipare a una festa, sappiamo che quel giorno c'è quella cosa fissata, c'è quell'impegno fissato, e allora so che quel giorno sarà un giorno di festa e mi preparo per quella festa. E la Bibbia dice che in cielo il Signore sta preparando per noi la boda, no, dell'agnello, che è la festa che tutti i santi del Signore faranno con Cristo Gesù in cielo. Amen? Conoscete? Amen? Ciò che dice la parola del Signore. Ma io oggi vorrei entrare un po' dentro di questo argomento, perché leggendo la parola ho visto dei punti molto interessanti che vorrei condividere con voi. Oggi parleremo della parabola del gran banchetto. Qualcuno conosce questa parabola? Questa parabola che parla del gran banchetto in Luca 14. Apriamo le nostre Bibbie in Luca 14. Luca capitolo 14, versetto di numero 7. Amen. Questa parola dice che Gesù è stato invitato per mangiare a casa di un fariseo. E non c'era lì solo lui, c'erano anche altri invitati. E Gesù comincia a notare delle cose e poi usando queste cose comincia a insegnare il popolo che era lì, quelli invitati per la festa che erano lì. Dice così la parola del Signore, del versetto 7. Notando poi come gli invitati sceglievano i primi posti, disse loro una parabola. Quando sarai invitato a nozze da qualcuno, non ti mettere a tavola al primo posto, poiché può darsi che sia stato invitato da lui qualcuno più importante di te, e chi ha invitato te e lui venga a dirti: cedi il posto a questo, e tu debba con tua vergogna andare allora a occupare l'ultimo posto. Amen? Allora Gesù era lì in quella festa e lui, notando che le persone stavano cercando il posto migliore, stavano cercando i primi posti. Non è così. Siamo sinceri, quando andiamo da una festa, se non c'è scritto lì tavolo riservato o qualcosa, non è che andiamo a scegliere il tavolo dove c'è più vista, dove possiamo vedere meglio, dove siamo più vicini alle persone. Non è che scegliamo? E qui il Signore Gesù sta insegnando loro che non dobbiamo agire in questo modo, perché magari uno sceglie il posto migliore, no? I primi posti di quella festa, però non sapendo che magari ci sarà qualcuno invitato, diciamo, più importante di sé. Allora, se arriva questo invitato più importante, quello lì, il padrone della festa, viene e dice: guarda, ti chiedo scusa, però siedi di là, siedi in fondo, perché qui è il posto del mio invitato.
del mio invitato, che nel caso seria un invitato più importante. E con questo Gesù comincia a insegnare il primo punto qua che noi impariamo. Non pensare di essere più importanti degli altri, sentendosi di meritare più onore. È la prima cosa. Il Signore ci sta insegnando qui l'umiltà, il modo di agire con umiltà, perché se uno arriva a una festa e pensa che può prendere il posto migliore di altre persone, vuol dire che si sente che merita di più degli altri. Ok? E il Signore qui in questa parabola sta insegnando proprio l'umiltà, ok fratelli? Che noi non possiamo pensare di essere più importanti degli altri o di meritare più onore degli altri. E questo noi leggiamo anche in Marco 43 a 45. Torniamo indietro. Marco 10. 43 e 45. Qui Gesù insegnando loro che nel mondo loro hanno un atteggiamento di onorare e di scegliere persone importanti. E le persone cercano di essere più importanti, cercano di sobressair, non mi viene la parola. Cercano di essere notati dagli altri come, o riconosciuti dagli altri come una persona più importante. E Gesù disse loro, e parla così: ma non è così tra di voi. Anzi, chiunque vorrà essere grande fra voi sarà vostro servitore, e chiunque tra di voi vorrà essere primo sarà servo di tutti. Poiché anche il figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatti per molti. Amen? Il Signore ci sta insegnando a essere come Lui. Lui essendo Dio, Lui essendo il maestro di tutti quei discepoli che c'erano lì, Lui sta dicendo, guarda, perciò ha lavato i piedi dei discepoli in quella situazione lì dell'ultima cena. Perché? Perché lui stava dicendo, guarda, anche se io sono il maestro, vi lavo i piedi, così dovete fare. Perché non c'è uno più alto degli altri, non c'è uno più grande degli altri. E questo è ciò che il Signore sta insegnando. Il secondo punto è non usare di gentilezza. Questo dobbiamo leggere prima. Continuiamo a leggere. Luca, capitolo 14. Torniamo lì. 11, 12. Amen. Luca 14, 12. Diceva pure a colui che lo aveva invitato, al padrone della festa. Gesù ha detto così: quando fai un pranzo o una cena, non invitare i tuoi amici, né i tuoi fratelli, né i tuoi parenti, né i vicini ricchi, perché essi potrebbero a loro volta invitare te, e così ti sarebbe reso il contraccambio. Ma quando fai un convito, chiama poveri, storpi, zoppi, ciechi, e sarai beato, perché non hanno modo di contraccambiare. Infatti, il contraccambio ti sarà reso alla resurrezione dei giusti. Amen? Alleluia. E questo secondo punto, lui sta dicendo non usare di gentilezza o di bontà con l'intenzione di essere riconosciuto o di ricevere ricambio per il bene che ha fatto. È quello l'insegnamento che Gesù sta dicendo. E quante persone agiscono così? Faccio il bene perché so che questa persona ha condizione o questa persona può mi contraccambiare. Perciò ci sono persone che hanno una falsa bontà, diciamo, una falsa bontà, perché la bontà veramente che lei sta esercitando in quel momento è quella che io faccio perché so che
da questo terreno qua mieterò qualcosa. E non è questo che la parola del Signore sta dicendo. Perché io parlavo con le sorelle giovedì, che eravamo a casa, e abbiamo entrato in questo argomento, no? Della mietatura, della raccolta. Quando la Bibbia dice che noi mietiamo, piantiamo, seminiamo. Quando noi seminiamo, noi raccogliamo. Però non vuol dire che noi raccoglieremo nello stesso terreno in cui noi abbiamo seminato. Ok? Magari noi facciamo il bene, usiamo della misericordia a una persona, ma non sarà quella persona a contraccambiare. Sarà un'altra persona, sarà di un altro modo. Perciò la Bibbia dice che noi dobbiamo fare senza intenzione di ricevere il contraccambio. E è questo che il Signore sta dicendo. Perché se io sono buona con chi mi può contraccambiare, vuol dire che la mia bontà non è autentica. La mia bontà è una bontà che sta guardando me, perché io faccio il bene, perché so che quella persona mi farà anche lei il bene. Per questo motivo succede tante volte che noi rimaniamo tristi, mali, delusi con delle persone. Perché facciamo un bene a quella persona, poi quella persona non ti fa il bene, non ti fa il bene, e lì entra la giustizia dell'uomo. Entra quel pensiero così, io ho fatto il bene, però vedi quello che ho ricevuto in cambio. Vedi che ho fatto il bene a quella persona e adesso nemmeno mi saluta. Vedi che quella persona lì si è dimenticata tutto il bene che ho fatto in vita mia per lei. Guarda che mi sono donata, le ho servita, ho fatto tante cose per lei, adesso si è allontanata, adesso non c'è più. Capito? La giustizia dell'uomo? Perché l'essere umano vuole sempre ricambio, vuole sempre fare, ma per avere qualcosa. E il secondo punto di questa parabola che il Signore sta dicendo è che non dobbiamo usare di gentilezza e di bontà con questa intenzione di ricevere il contraccambio. Amen? Sono punti importanti. Amen? Quando la parola dice nel versetto 13 di chiamare i poveri, lo storpi, zoppi, ciechi, Gesù sta parlando di una classe di persone che erano rifiutati dalla società e che veramente non avevano niente da offrire in ricambio. Niente. In quel tempo lì, in Israele, queste persone erano proprio escluse. Non potevano nemmeno stare insieme alle altre persone, perché erano considerate persone impure, persone che avevano magari padri, avevano magari commesso un peccato, e quel peccato era caduto su di quella persona, per quello si trovava in quello stato lì. Vi ricordate il passaggio di quel cieco, dove i discepoli arrivano da Gesù e dice così: Signore, chi ha peccato, lui o i suoi genitori? Vi ricordate? Chi ha peccato, lui o i suoi genitori? E Gesù cosa rispose? Ha detto no, né lui né i suoi genitori, ma questo è successo affinché la gloria di Dio sia manifestata. Perciò loro avevano questa cultura che se qualcuno avesse un male, un'infermità, una malattia, un qualcosa così, allora era collegato al peccato. E purtroppo la nostra società, dentro tante chiese, c'è ancora questa cultura che se qualcuno si ammala è sicuro che ha commesso qualcosa di sbagliato, è sicuro che è in peccato, è sicuro. Fratelli, il peccato porta le sue conseguenze, ma non tutte le malattie, non tutte le infermità provengono da Satana. Ci sono quelle malattie, quelle infermità che è naturale dell'uomo, capito? Sono cose naturali. Adesso leggiamo. Continuiamo qui a leggere Luca ancora 14, dal versetto 15 fino al 24. Questa è un'altra parabola che ci insegna una cosa molto importante. Amen? Leggiamo del versetto 15.
uno degli invitati, che era uno che era lì insieme a Gesù, in quella cena o in quel pranzo, udite queste cose, gli disse: beato chi mangerà pane nel regno di Dio. E perché lui fa questa collocazione? Perché lui parla in questo modo? Perché nella loro mente il regno di Dio erano solo per i giudei, gli altri erano tutti esclusi. Il regno di Dio non era per nessun altro, erano solo per i giudei. La parola dice che i giudei erano il popolo di Dio, scelto da Dio per far espandere il regno di Dio sulla terra. Non è che doveva essere solo per loro e fino alla fine solo loro, no. Loro erano scelti per espandere il regno di Dio per tutta la terra. Perciò la Bibbia dice, quando il Signore parla a Abramo, dice: in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Non soltanto tutte le famiglie di Gerusalemme, di Israele, no, tutte le famiglie della terra. Ma loro erano scelti per ricevere il Messia. E il Signore ha rivelato a loro dall'Antico Testamento tutta la storia del Messia. Loro sapevano che questo Messia sarebbe venuto. E in questa parabola qua, il Signore, sentendo ciò che quell'uomo stava dicendo, lui comincia a dire, nel versetto 16, Gesù gli disse: un uomo preparò una gran cena e invitò molti. E all'ora della cena mandò il suo servo a dire agli invitati: venite, perché è già pronto. Tutti insieme cominciarono a scusarsi. Il primo gli disse: ho comprato un campo e ho necessità di andarlo a vedere, ti prego di scusarmi. Un altro disse: ho comprato 5 paia di buoi e vado a provarli, ti prego di scusarmi. Un altro disse: ho preso moglie e perciò non posso venire. Il servo tornò e riferì queste cose al suo signore. Allora il padrone di casa si adirò e disse al suo servo: va presto per le piazze e per le vie della città e conduce qua poveri, storpi, ciechi, zoppi. Poi il servo disse: Signore, ciò che hai comandato è stato fatto e c'è ancora posto. Il Signore disse al servo: va fuori per la strada e lungo le siepi e costringili a entrare, affinché la mia casa sia piena. Perché io vi dico che nessuno di quegli uomini che erano stati invitati assaggerà la mia cena. Amen? Alleluia. La parola del Signore è molto molto chiara. E qui questo uomo, il Signore utilizza di questa parabola per dare un insegnamento molto importante, perché è stato rifiutato dal popolo di Israele. E allora, quando si fa un invito, tu aspetti che quella persona venga, che quella persona dica di sì all'invito. E allora tutte quelle persone che erano state invitate per quella cena, arrivata al punto, proprio nel giorno del banchetto, il Signore, il padrone di quella casa, ha detto il suo servo di andare a loro e di: guarda, è già tutto pronto. Immaginate, fratelli, immaginate una coppia di sposi che stanno sposando e proprio nel giorno del matrimonio manda a dire: guarda che è già tutto pronto. Loro hanno dedicato una vita, hanno dedicato a preparare tutto. E poi tutti gli invitati iniziano a dare delle scuse. No, perché io ho comprato una terra e devo andare a vederla. Allora, chi è che compra una terra senza vederla prima? Non erano scuse giuste, erano proprio scuse perché non volevano partecipare. Chi è che compra 5 paia di bui? In quel tempo lì è perché la terra, per avere questa quantità di bui per lavorare, vuol dire che era una terra grossa, era una persona che aveva tanto soldi. E allora no, compro, poi dopo che lo compro che li provo. E quando mai un matrimonio è scusa per una persona non andare a una festa, a un evento? Perché uno qua ha detto: no, mi sono sposata, allora non vengo. E porta la moglie, vai alla festa. No? Ma loro hanno utilizzato delle scuse che il Signore di quella festa si è un po' arrabbiato, e noi comprendiamo questo, perché immaginate se fosse voi al posto suo, tutto preparato. Un popolo che sapeva già molto prima di quella festa,
Perché qui Gesù sta parlando del popolo di Israele, quel popolo che sapeva che il regno di Dio sarebbe arrivato. E tutti hanno detto no. No, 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 non posso, non vengo, oggi no. E allora il signore di quella festa, il padrone di quella festa, manda chiamare le persone che erano fuori. Le persone che erano fuori, che noi comprendiamo che erano i gentili, le persone da lontano, quelle persone della città, quelli che erano rifiutati dagli altri e anche quelli che erano lontani, erano i gentili. E loro sono venuti, hanno ricevuto ciò che il popolo di Israele hanno rifiutato. E oggi noi stiamo qui per festeggiare, perché noi facciamo parte di questo banchetto. Noi siamo questi invitati che Gesù ha fatto, l'invito per partecipare di questo banchetto. Noi siamo gli invitati, fratelli, noi abbiamo detto di sì. E noi sappiamo che un giorno saremo lì con Lui per questa festa. Amen, alleluia. Poi nel versetto Luca, versetto 15, perciò Gesù comincia a spiegare che non tutti gli invitati a partecipare del regno di Dio avrebbero accettato l'invito. Ok? Tutte quelle persone, ha invitato tutte le persone, ma non tutti avrebbero accettato l'invito. E è quello che è successo. E è quello che succede anche oggi. Il Signore continua a invitare le persone per partecipare di questa festa, per partecipare di questo banchetto. Ma sapete quante persone rifiutano? E a volte persone che anche conoscono il Vangelo, conoscono Dio, conoscono la grandezza che ci aspetta. E anche queste persone a volte rifiutano di partecipare di questo banchetto. Poi, una cosa che vorrei parlarvi, no? Per concludere, è che da Dio tutto è pronto. Tutto è pronto, fratelli. Da parte di Dio, ciò che Lui doveva fare, Lui già fatto. Lui non deve fare più niente. Più niente. E ancora ci ha mandato lo Spirito Santo per convincere l'uomo del peccato. Perciò non esiste più scusa. Non esiste, una persona non accetta Gesù perché non vuole accettare Gesù, è una scelta. È una scelta. E da Dio tutto è pronto. Il sacrificio è già stato fatto. Amen? Il sacrificio è già stato fatto, il peccato è già stato perdonato. Amen? Il debito è già stato pagato. In Colossei 2,14 dice: avendo cancellato il documento a noi ostile, i cui comandamenti ci condannavano, e l'ha tolto di mezzo, inchiodandolo sulla croce. Gesù ha preso il nostro debito di peccato e lo ha inchiodato sulla croce. Non c'è più condanna per noi. Non c'è più colpa per noi, non c'è più separazione del popolo di Dio, a Lui abbiamo un libero accesso a Dio. Amen, Chiesa? Alleluia. Noi abbiamo anche il luogo di riposo, questo luogo è già stato preparato e questo parla in Ebrei capitolo 4, 1. La grazia di Dio si presenta e si offre ogni giorno all'umanità. Ogni giorno la grazia di Dio è lì che si presenta all'umanità, si offre all'umanità. Ogni giorno. Dio mette una porta aperta davanti a ogni peccatore. L'invito è steso a tutti. Aspetta l'uomo accettare o meno di partecipare del banchetto. È l'uomo che decide di partecipare o no di questo banchetto. Amen. Alleluia. Adesso per concludere, Matteo 22. Parleremo di un'altra festa. Matteo 22. 1.
Alleluia. Amen, fratelli? Dice così: Gesù ricominciò a parlare loro in parabole, dicendo: il regno dei cieli può essere paragonato a un re, il quale fece le nozze di suo figlio, mandò i suoi servi a chiamare gli invitati alle nozze, ma questi non vollero venire. Mandò una seconda volta altri servi dicendo: dite agli invitati, io ho preparato il mio pranzo e i miei bui e i miei animali ingrassati sono ammazzati, tutto è pronto, venite alla nozze. Ma quelli non, curandosene, se ne andarono, chi al suo campo, chi al suo commercio. Altri poi presero i suoi servi, li maltrattarono e li uccisero. Allora il re si adirò, mandò le sue truppe a sterminare quegli omicidi e a bruciare le loro città. Quindi disse ai suoi servi: le nozze sono pronte, ma gli invitati non ne erano degni. Andarono dunque ai crocicchi delle strade e chiamate alle nozze quanti troverete. E quei servi usciti per la strada radunarono tutti quelli che trovarono, cattivi e buoni, e la sala delle nozze fu piena di commensali. Ora il re entrò per vedere quelli che erano a tavola e notò là un uomo che non aveva l'abito di nozze. E gli disse: amico, come sei entrato qui senza avere un abito di nozze? E colui rimase con la bocca chiusa. Allora il re disse ai servitori: legatelo mani e piedi, gettatelo nelle tenebre di fuori. Lì ci sarà pianto e stridor di denti, poiché molti sono chiamati ma pochi eletti. Amen? Questa parola è forte, no? Molto forte. Questa parola sta dicendo che questo padrone qua, quando parla che hanno ucciso i suoi servi, sta parlando in quel tempo dove uccidevano i profeti, quelli che il Signore mandava a annunciare, no, la parola del Signore. E quando queste persone non accettano questo invito, che questa è un'altra parabola molto simile a quella che abbiamo letto, questo si stende alle altre persone come l'altra. Avete notato che lui comincia a invitare anche le altre persone. E qui c'è un punto che è importante e è quello che vorrei condividere con voi. Negli ultimi versetti dice così: poiché molti sono chiamati ma pochi eletti. Pochi sono eletti. Perché, fratelli, a volte noi vogliamo partecipare del banchetto, vogliamo partecipare della festa, ma non vogliamo usare i vestiti giusti. Non vogliamo usare le vesti giuste. E quando la parola di Dio parla di vesti, parla di santità. La Bibbia parla di vesti bianche. Perciò a volte ci sono tanti, perché il regno di Dio è una cultura di un regno, è una mentalità di un regno, è un popolo separato, ma a volte non tutti che fanno parte di questo saranno eletti, perché mancherà qualcosa, mancherà una veste pulita, mancherà una veste bianca. Non si può partecipare alla festa solo perché sei stato invitato. Per partecipare alla festa servono gli abiti giusti. Le vesti dei giusti devono essere lavate nel sangue dell'agnello. Amen? Le nostre vesti devono essere lavate nel sangue dell'agnello, che è il sangue della giustificazione, che è il sangue del perdono, che è il sangue della santificazione. La Bibbia dice che senza santità nessuno vedrà il Signore. Non è solo servire Dio, non è solo partecipare di quello che la Chiesa fa, non è solo credere in ciò che la Bibbia dice, ma è vivere. E uno, quando cerca di vivere ciò che la parola di Dio insegna, ha un cambiamento di vita. Devi cambiare qualcosa.
Colui che peccava non deve peccare più. Colui che rubava non deve rubare più. Colui che adulterava non deve adulterare più. Colui che mentiva non può mentire più. Colui che pensava cattiveria o che desiderava il male al prossimo non può farlo più. La parola di Dio dice che c'è questa via di santità e noi dobbiamo andare in questa via. Dobbiamo essere umili, sinceri davanti a Dio se c'è qualche peccato in noi. Dobbiamo confessare il peccato credendo che Gesù è colui che ha pagato il nostro debito. E questo vuol dire che noi abbiamo autorità per cancellare attraverso il sangue di Gesù ogni colpa, ogni accusa che Satana lancia su di noi. Ogni cosa il sangue di Gesù ha cancellato per noi. È lo Spirito Santo di Dio che ti dona forza, che ti dà forza per vincere ogni lancio del peccato, ogni cosa del peccato. Il Signore ci dà forza per vincere. Apocalisse 22:14 dice così: beati coloro che lavano le loro vesti per avere il diritto all'albero della vita. Beati coloro che lavano le vesti. Il Signore Gesù lava le nostre vesti, ma io devo voler essere lavato da Lui. Lui non ci prende per forza e ti porta lì, vieni che ti devo lavare, vieni che... No, non è così. Sono scelte. E la nostra vita, fratelli, è un combattimento giornaliero. Ogni giorno noi dobbiamo combattere. Ogni giorno noi dobbiamo pentire dei nostri peccati. Ogni giorno. Perché la nostra mente porta sempre a pensare quello che non deve. E noi possiamo sbagliare, siamo umani. Ma se noi stiamo camminando nella via di santità, noi prendiamo più forza dallo Spirito Santo e noi riusciamo a vincere ogni freccia del nemico, ogni cosa noi possiamo vincere attraverso il sangue di Gesù. Ecclesiasti capitolo 9 versetto 8 dice così: siano le tue vesti bianche in ogni tempo e l'olio non manchi mai sul tuo capo. Cosa vuol dire? Le vesti bianche. Fratelli, se noi ci mettiamo un vestito bianco, qualsiasi punto di sporco si vede. Noi mamme cosa fanno? No, questo bianco no, per l'amor di Dio. No, non compriamo questo bianco perché questo sporca troppo, no? Ma non si sporca troppo, sporca nello stesso modo dell'altro vestito di un altro colore. Il fatto è che quando la veste è bianca si vede di più. Si vede di più e qui c'è il punto. Perché uno che non ha la veste bianca, quando sporca ancora di più, non vede. Continua a sporcarsi e non vede niente perché non ha la veste bianca. Ma la parola di Dio sta dicendo: beati colui che ha le vesti bianche. E quando noi abbiamo le vesti bianche lavate dal sangue dell'agnello, qualsiasi sportizia, qualsiasi goccia di cosa che ci viene a sporcare, noi ci guardiamo e vediamo: no, questo sporco non va bene. Chi è che piace avere un vestito bianco e avere lì una macchia di qualcosa? È brutto, no? E il Signore ci chiama ogni giorno a lavare le nostre vesti nel sangue di Gesù. Lavare le nostre vesti. Questo parla di santità, fratelli. Parla di santità. Avere una mente sempre pensando nella santità. Le nostre azioni, che noi possiamo agire in modo santo, che noi possiamo pensare in modo santo, che noi possiamo trattare i nostri fratelli di un modo santo, che noi possiamo essere sinceri, amen, nel nome di Gesù, che noi possiamo ogni giorno vivere con le vesti bianche, perché io vi dico che questa boda in portoghese, che questa nozze è pronta per noi e ci aspetta, fratelli. E non manca tanto, a volte siamo troppo distratti, non manca tanto, che noi possiamo con tutto il nostro cuore desiderare di partecipare di questa festa e che noi possiamo sempre ricordare quel padrone, il capo di quella festa lì, chi ha organizzato questa festa,
verrà a controllare se le mie vesti sono adatte per questa occasione. Amen? E il Signore ci troverà con le vesti bianche lavate. Amen, fratelli? Alleluia. La santificazione è l'unico modo per mantenere le nostre vesti bianche. E con questo concludo. Amen? Che Dio possa continuare sempre a parlare nei nostri cuori. E che noi possiamo agire in modo santo e gradevole a Dio, sempre nella nostra vita. Amen? Pastore? Preghiamo al Signore, fratelli. Alziamoci in piedi, amen, Chiesa? Alleluia. Preghiamo al Signore. Se tu oggi senti che c'è una goccia nella tua veste che ti sta macchiando, lo Spirito Santo oggi ti rivela. Amen? Lo Spirito Santo ti rivela. La Bibbia dice: esamina l'uomo se stesso. Esamina l'uomo se stesso. Comincia a pensare, comincia a pregare, comincia a dire: Signore, la mia veste com'è? Mi fa vedere le mie vesti. Mi fa comprendere come sono le mie vesti. E se ci sono qualcosa da togliere, il Signore ti parlerà. E tu avrai il momento per chiedere perdono al Signore, per pentire di ogni cosa e per essere completamente pulito. Amen. Alleluia. Padre, noi onoriamo te, Signore, e ti ringraziamo. Grazie, Signore, per il tuo sacrificio in quella croce per noi. Grazie, Signore, perché con tuo sangue ci ha lavati. Il tuo sangue ci ha perdonato, Signore. Grazie, Signore. Lodiamo il tuo santo nome, perché solo tu sei degno. Solo tu sei degno, Padre. Gloria al tuo nome santo. Padre, tu che conosci il cuore e la mente di ognuno che è qui presente in questa sera. Tu che conosci, Signore, le nostre vesti. Tu che sai, Gesù. Padre, che la nostra veste possa essere sempre bianca davanti a te. Aiutaci, Signore, a lavare le nostre vesti. Nel nome di Gesù. Rivela, Signore, a noi, a ognuno, Padre, che è qui in questa sera. Tutto ciò che non appartiene a te. Ogni, Signore, peccato che dobbiamo lasciare, Signore, dobbiamo abbandonare. Ogni peccato, Signore, che ci sta allontanando dalla tua presenza, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù, che possiamo essere pieni, Signore, della tua gloria. Trasforma, Signore, la nostra vita. Trasforma, Signore, cambiaci, Signore, nel nome di Gesù. Nel nome santo di Gesù Cristo. Nel nome santo di Gesù adoriamo te, Signore. Sappiamo, Signore, che siamo stati perdonati. Sappiamo, Signore, che noi parteciperemo, Signore, di questo banchetto che il Signore ha preparato per noi in cielo, nella sua gloria. Saremo tutti lì, Padre, saremo tutti lì, Signore, perché il tuo Spirito Santo ci aiuta. Il tuo Spirito Santo ci aiuta, Signore. Nel nome di Gesù ti ringraziamo e ti adoriamo. Oggi sempre, alleluia. Amen.